E buongiorno ragazzi, sono Rizzi e oggi festeggiamo perché il Napoli ieri ha vinto lo scudetto. Io non sono molto tifoso del Napoli, sottolineo, però volevo solo fare questo video. Io però mi soffermo molto su questo, ma non perché il Napoli con questi quattro giocatori, no, forse questo qua non c'entra niente, no? Questi due giocatori ha letteralmente fatto la storia perché ha vinto il suo quarto scudetto, ma per questo il Napoli però i voti De Bruyne vuole l'intesa debita. Però, cioè io nel senso, io schiaccio, ma perché? Ma perché voglio vedere principalmente quanto gli offrono. Cioè perché scusa dovrebbero si spera vinca, perché sennò si è messo bene, signori, nel podcast di Klaus Nerd, quindi cerca di vincere, non so, cerchiamo di arrivare almeno alla salvezza.